Italian Wine Podcast. Gianfranco Fino in... Come si chiama il paese qui? Manduria. No, è Manduria anche questo? Yes. Ah, ok, in Manduria. Italian Wine Podcast. Chin Chin with Italian Wine People. Welcome to On the Road with Stevie Kim. Travel with her to Manduria in Puglia and visit the winery of Gianfranco Fino. Take a look at his brand new modern winery, built to look like a traditional Puglian masseria farmhouse. Listen in as Stevie chats with Gianfranco himself and sips his award-winning wines. Come ti chiami? Gianfranco. Gianfranco Fino. Ok, ottimo, siamo nel posto giusto allora. Sì. Ok, ma ascolta Gianfranco, io sto guardando il tuo bellissimo brochure, ma anche il tuo sito. Comincia sempre con l'azienda nasce nel 2004. Te cosa facevi prima? Si può sapere? Certo, assolutamente. Eri sì. un agente segreto? No, diciamo che mi sono sempre occupato soprattutto di agricoltura, perché ho fatto studi di enologia e di agraria, però facevo la libera professione a 360 gradi, ho fatto anche la direzione tecnica in qualche cantina sociale, ma negli ultimi anni, prima che iniziassi a fare il vignaiolo, ho fatto l'agronomo per Gino Veronelli, il famoso giornalista enogastronomo, che lui non sapeva neanche che io avessi fatto studi di enologia, quindi tornando da uno dei tanti viaggi fatti insieme, mi ha invogliato a cercare una vigna e così è stato. Nel Quindi 2003, quando questo è avvenuto nel 2003, ho trovato un piccolo vigneto nel 330, di lì poi è iniziata la mia avventura E da lì hai vignaiolo. capito che vuoi fare il vino? È una cosa che ho sempre accarezzato, quindi avevo sempre l'idea di fare un vino con il mio nome che andasse un po' in giro per tutto il mondo. E così è stato, insomma, è un sogno durato tutta una vita che alla fine, all'età di 40 anni, sono riuscito a coronare. E quindi ho prodotto questo vino dal nome S, di memoria freudiana, che è il principio del piacere secondo Freud, ed è nato e tuttora viene prodotto da vigne vecchie allevate ad Arberello. Ok, quindi così fu 2004. Esatto, Sei arrivato esatto, nel si facevano 2004 pochissime bottiglie. e noi oggi assaggeremo due vini con te, perché tu fai S, Joe, Se, S più Sole e poi la bolla. Sì, dal 2015 abbiamo messo in produzione una bollicina a metodo classico, Sì. che è stata ribattezzata Simona Natale per mia moglie. Sì, qualcuno che conosciamo. Esatto. Ok, allora cominciamo dall'inizio perché S è il tuo vino di firma, Sì. your signature wine. Innanzitutto cominciamo con il nome, perché si chiama S? Allora, è nato tutto per gioco, nel senso che nel 2005, una volta prodotto questo vino, io in compagnia di un amico sommelier di mia moglie annotavamo tutte le sensazioni durante la degustazione. A un certo punto questo nostro amico, che aveva fatto studi di psicologia, esclamò dicendo: questo è l'S, è il principio del piacere secondo Freud. Ci piacque molto come nome. Questo è un primitivo che attualmente è un IGT, un'indicazione geografica tipica. Perché IGT e non primitivo di Manduria? Questa è una lunga storia. Io ho sempre rivendicato la DOC fino al 2015. Poi dal 2015 in poi ho deciso di chiamarlo semplice IGT, insomma. E questo perché? Questo perché? Perché non riuscivo in quegli anni a rivedermi un po' in quello che era il disciplinare di produzione, per cui ho preferito uscire dalla DOC e non rivendicare i miei vini ad hoc, insomma. Però questo non vuol dire che in futuro possa far rientro nel consorzio. Allora, ascolta, per una persona che ha cominciato a fare il vino relativamente recente, Sì. ok, 2004, tutto sommato. Com'è che hai potuto salire sul, diciamo, il podio più importante di Primitivo? Qual è il tuo ingrediente segreto? Ma non c'è un ingrediente segreto, diciamo che comunque avevo le idee ben chiare, si facevano già allora dei grandissimi primitivi, ho soltanto in qualche maniera
sfruttato, tra virgolette, il mio carattere, perché sono una persona meticolosa, maniacale, eccetera. E quindi poi questa cosa poi me la sono portata nel vino cercando di fare un qualcosa di molto particolare, quindi una cura maniacale in vigna, in cantina, rese molto basse, poi ho selezionato questi alberelli molto vecchi. Quanti anni hanno? Hanno mediamente dai 60 ai 90 anni, anche un secolo di vita, quindi senza scorciatoie, avevo voglia di fare un prodotto di estremo pregio e diciamo che poi è stata una grande fortuna che dal 2005 in poi c'è stata una convergenza di giudizi da parte un po' di tutte le guide del vino italiano e da qualche anno per fortuna anche dalla critica internazionale, sia da Wine Advocate, da Wine Spectator e quant'altro, insomma. Sì, noi ci conosciamo ovviamente anche da Opera Wine. Opera Wine. Sì, yeah. ma ascolta, qual è la parte più importante? La parte, uomo, cioè il winemaking Gianfranco Fino, o la parte del territorio, cioè le vigne, la vita, il suolo? Cioè, qual è la parte più influente sul trasformare questa uva, cioè primitivo, in S? C'è una grande viticoltura dietro, nel senso che io, avendo rilevato diverse parcelle investite a primitivo, che hanno insomma gli anni che ho detto prima, quindi una cura maniacale soprattutto in vigna. Poi insomma è chiaro che c'è stato di mio anche in cantina, però niente di che, insomma, nel senso che comunque un grande rispetto poi per la materia prima. Diciamo che la mia fortuna è stata quindi di aver trovato queste vigne molto vecchie che io poi ho selezionato scegliendo dei cloni a grappolo spargolo e a buccia un po' più spessa, perché ci sono tanti cloni di primitivo, ma soprattutto mi riconosco il fatto di essere riuscito in qualche maniera a trasformare un po' il primitivo in un vino che, oltre ad avere la sua struttura, il suo corpo, perché non dimentichiamo che purtroppo il primitivo veniva impiegato come vino da taglio, insomma. Quindi riuscire a coniugare struttura, corpo, affinezza, eleganza. Non è stato facilissimo e quindi oggi abbiamo un vino sicuramente di corpo, di struttura, che ha una gradazione alcolica importante, però diciamo che viene il tutto poi, è l'equilibrio che fa la differenza, no? Alcol 16, Ma 17? mediamente noi, no, 17 no, mediamente raccogliamo a 14 gradi e mezzo, 15 gradi, fino ad arrivare anche a 16 gradi e mezzo, insomma, Ok. più o meno. Del resto il primitivo, a differenza magari di altri vitigni, a mio modestissimo avviso, si esprime molto bene a queste gradazioni alcoliche. Però ecco, l'alcol è ben integrato, poi ha anche questa nota, questa freschezza, questa acidità che lo rende veramente molto bevibile, si riesce a bere con molto piacere, insomma. Poi c'è un grosso riscontro, tra l'altro il primitivo comincia ad avere, insomma, da diversi anni un vasto pubblico. Il primitivo ormai è un vitigno riconosciuto un po' in tutto il mondo e stiamo attraversando un momento veramente felice per il primitivo, sia DOC che non, insomma. Quindi. Allora, adesso ti faccio una domanda che è una delle mie domande preferite, ok? Mi devo preoccupare? Sì, preparati psicologicamente. Bene. Allora, se nel caso di una degustazione a cieco, Sì, e ci sono 4-5 primitivi di benchmark, cioè quelli più nota, sì. quelli più di successo sia a livello commerciale che di, reputazione, di fama. Certo. Come che tu riesca a riconoscere il tuo vino rispetto agli altri? Ma innanzitutto diciamo che io ho cercato negli anni di farlo sempre più austero, nel senso che il primitivo in passato aveva sempre questo residuo zuccherino importante. Quindi il primo obiettivo è stato quello di renderlo secco, il più secco possibile. Infatti questi sono vini che hanno 1 grammo, 2 grammi, massimo 3 grammi di zucchero residuo, insomma. Sono i cosiddetti zuccheri infermentescibili, quindi per quanto si possa creare un vino austero dal primitivo è improprio, però comunque questo è stato uno dei primi obiettivi.
Poi l'ausilio poi del freddo, che neanche molti anni fa non era certo disponibile, e quindi queste macerazioni molto lunghe a contatto con le bucce a temperature molto basse mi hanno consentito poi di avere questa finezza e questa eleganza. Diciamo che queste sono un po' e questa grande freschezza, questa grande acidità. All right, ora andiamo al tuo vino. In un certo senso rappresenta la cantina nuova. Hai fatto bene ad aver detto il tuo vino. Sì. Sai perché? Perché l'Es nasce da queste vigne molto vecchie. Il mio vino è il Se, nel senso che è nato con me, perché sono vigne che ho impiantato io ormai una dozzina di anni fa e ho fatto un grande lavoro in vigna, quindi selezionando, perché siccome avevo il potenziale vitivinicolo di ogni singola vigna, perché io faccio delle vinificazioni parcellari e maturazioni parcella per parcella, quindi avendo questo potenziale vitivinicolo di ogni singola parcella, io poi sono andato alla ricerca di questi vigneti e quindi da queste vigne poi ho fatto un grosso lavoro di selezione massale e quindi ho realizzato poi questi nuovi vigneti. Qui siamo nella nuova cantina e quindi praticamente è incastonata la cantina in questo nuovo vigneto, quindi abbiamo utilizzato dei portainnesti di poca vigoria perché è un impianto molto fitto, si parla di 10-12.000 piante a ettaro. Il nome di questo vino è il Se e abbiamo scomodato un altro grande della psicanalisi che è stato allievo di Freud, Jung. Queste sono vigne ormai che hanno un ottimo equilibrio vegeto-produttivo, insomma, avendo poi questo impianto molto fitto. Tra l'altro non mi sono inventato nulla perché qui a Manduria, un secolo e passa fa, si facevano degli impianti molto fitti, 1 metro per 1 metro, 0,90 per 0,90, quindi mi sono limitato. Sempre 100% primitivo. Sempre 100% primitivo, anche se il disciplinare di produzione è stato di recente modificato e prevede l'85% di primitivo e 15% di altri vitigni. Però tanti fanno 100% primitivo. Ma diciamo che comunque qui nessuno si sogna di mettere dell'altro, anche perché se è stato impiegato in passato per il taglio vuol dire che anche da solista si esprime molto bene il primitivo come vitigno, quindi non è necessario. Allora, quindi hai scomodato Jung, ma perché Se? È per rimanere un po' nel tema, insomma, es, io e superio. Qual è la, differenza tra S? Ma innanzitutto le vigne sono più giovani di svariati anni, sono una superficie di circa 6 ettari. Sicuramente essendo vigne un po' più giovani ha una lieve complessità, comunque giocato molto più sulla finezza, anche perché qui poi ci sono 3 tipologie di terreno, di suolo diverse, no? E quindi ho questa opportunità di poter raccogliere in diversi momenti quando le uve hanno raggiunto un'ottima maturazione. E quanti ettari hai intorno? Siamo intorno ai 6 ettari e mezzo, 7 ettari di primitivo. E poi ci sono 2 ettari di Negramaro che danno il nostro Io, che sta per Ionico. Ionico praticamente è l'antico sinonimo del Negramaro. Quindi comunque Se è legato a questa cantina. Raccontaci un po' la storia. Questa è una cantina nuova, nuovissima. Sì. Abbiamo fatto per la prima volta la vendemmia 2021, quindi dopo tanti anni, insomma, perché ho fatto delle vinificazioni itineranti. Dopo un po' di peripezie siamo riusciti finalmente a farci approvare il progetto per la costruzione di questa nuova cantina, che ha un po' le fattezze di una masseria, però non volevamo fare una cosa vernacolare, una cantina, diciamo, contemporanea, anche se abbiamo utilizzato il materiale del posto, quindi questa pietra calcarea, il tufo, questo colore giallo, poi insomma, poi tra l'altro tutta la cantina è totalmente ipogea, sia la vinificazione che i locali per la maturazione, la bottaia, insomma, quindi è venuto fuori sicuramente un bel lavoro e spero che possa essere apprezzato, anche perché all'interno della struttura abbiamo un piccolo wine resort che nasce appunto per coccolare gli appassionati di vino, quindi non è aperta al pubblico. Sì, però avete ospitalità?
Sì, abbiamo questo wine resort, quindi c'è l'opportunità di poter soggiornare. E quante stanze avete? Abbiamo appena 5 camere. Ok, 5 Quindi camere. sono 10 posti e quindi avremo questi pacchetti che consistono praticamente nella degustazione dei vini. Poi c'è la parte ristorativa, quindi la possibilità di poter mangiare e bere i nostri vini in abbinamento, e poi coloro che volessero possono tranquillamente anche pernottare nella struttura, insomma. Ascolta, com'è andato la vendemmia quest'anno rispetto agli anni precedenti? Quest'anno c'è stato un luglio veramente molto caldo, infatti temevamo di avere una vendemmia molto precoce, invece così non è stato, perché abbiamo avuto una primavera piuttosto fredda e piovosa, e quindi abbiamo raccolto le uve in piena tradizione manduriana. Ascolta, allora, hai questa cantina, è stato un progetto impegnativo, lungimirante. Qual è la tua visione per i prossimi passi per Gianfranco Fino, viticoltore? Abbiamo consolidato la qualità dei nostri vini e vorremmo mantenere sempre alta la qualità. Devo dire che con questa nuova cantina abbiamo l'opportunità, perché qui si chiude totalmente la filiera, quindi abbiamo la vigna, la cantina, l'imbottigliamento e tutto qui. E quindi fare delle regolazioni di fino può sembrare, no? Perfezionamento. Perfezionare. Il mio sogno sarebbe quello di ospitare e di avere poi la possibilità di comunicare un po' quella che è la mia filosofia, ragion per cui abbiamo realizzato all'interno della cantina questo wine resort. L'ultimissima domanda, com'è l'abbinamento cibo con questi due vini, Se e Es? Diciamo che sono vini... Cos'è che tu consigli ovvero sia quello che tu mangeresti assieme a questi due vini? Insomma, anche dei primi strutturati, ma poi soprattutto anche delle carni arrosto e degli stracotti. E infatti mia moglie consuma tante di quelle bottiglie perché fa spesso lo stracotto all'Es, e quindi si abbina molto bene, insomma, ovviamente con le carni, con i formaggi della nostra tradizione, i formaggi, i caciocavalli podolici. Alrighty. And with that, it's a wrap. Chin Chin with Italian Wine People, Chin Chin with Gianfranco Fino, and we'll see you next time. Ciao ragazzi! Ciao ciao, bye bye. Cheers. So that's a wrap for this Pulian episode of On the Road Special Edition with Stevie Kim. If you enjoyed seeing Manduria and Gianfranco Fino's winery, please subscribe to our channel and catch all our other Travel To episodes. You can also listen in to our podcast version. For more information, go to www.italianwinepodcast.com.